5 3 2 1 vai 20 destra 2 gira sinistra 5 lunga 100 vista fa la piena alla pianta accenno sinistro per accenno destro muove 100 al palo sinistra 4 meno sinistra 4 meno diventa destra 3 no diventa destra 3 no per sinistra 4 lunga alla pianta diventa tornante tornante scusami per destra 3 meno sinistra 4 e destra 4 20 al cartello destra 2 corta 50 sinistri al cartello destra 2 non tagliare 100 a vista al muro destra 5 lunga diventa sinistra 4 meno diventa sinistra 4 meno per accenno destro e a rail accenno destro a rail tornante sinistro 50 a rovescio destra 3 2 tempi 20 sinistra 2 lunga e alla casa destra 3 corta destra 3 2 tempi apre 20 20 il secondo apre 20 sinistra 2 e tornante destro sale 2 e tornante destro sale 20 a rail accenno sinistro cazzo diventa sinistra 2 continua tornante sinistro 2 continua tornante sinistro per tornante destro apre questo apre bravo e destra 5 lunga lunga 50 allo specchio sinistra 3 per accenno destro fracase 200 rotti accenno sinistro destro 50 al muro accenno sinistro 100 accenno sinistro per destra 5 sfiora e sinistra 5 200 accenno sinistro per destra 4 lunga non tagliare 4 lunga non tagliare e alla legna stacca sinistra 3 e destra 5 non tagliare continua 100 continua 100 destri tutto giù a rail sinistra 4 allo specchio destra 4 sinistra 4 allo specchio destra 4 per accenno sinistro e destra 5 destra 4 e sinistra 4 per destra 4 meno lunga diventa sinistra 2 no diventa sinistra 2 no 20 a vista destra 4 taglia quella là in fondo tagliala 50 sinistra 5 lunga per continua sinistra 5 continua sinistra 5 100 affino alla casa attenzione stacca destra 2 meno 150 molto attenzione stacca a destra sinistra 2 alla scicanna al fondo 50 vista bravo accenno destro e accenno sinistro lungo 50 a rail destra 5 dosso dritto 100 a vista ok al cartello molta attenzione destra 5 meno scende per stacca un po' sinistra 3 meno non tagliare sinistra 3 meno non tagliare 20 bravo destra 4 no e sinistra 4 no 50 50 accenno sinistro per destra 5 che ti arriva sporca 100 al secondo rovescio destra 4 più lunga 4 più lunga e accenno destro lungo per al palo dosso da destra a sinistra al palo dosso da destra a sinistra per molta attenzione a sinistra 5 scende no 5 scende no e stop porca puttana abbiamo passato si fermati qua il tavolino bravo Luca